Ti vedo? Sì. Sì, E vieni con Gabriele, facciamo insieme vai, Gabriele. vai. Andiamo. Dai, apriamo questo pacco. Vai. Apriamo questo pacco. Qua, vieni qua. Vai. Ambo. Hi guys, today we're going to have a quick unboxing of Zhiyun Crane M2. I bought this from Amazon. I already bought a Sony 6600 with a lens of 135 millimeters, but I don't know if it's work with this screen though. Well, here we go. Let's start with unboxing. Inizio? Vieni. Lodo, sto aprendo. Guarda qua. Vieni. Lense version. Ah? Lense version. Lo sto aprendo, Zhiyun. Bene. Non mi interessa. Quello non è niente. Ok. Second unboxing. Ho paura questo, sai perché? There we go. Zhiyun Crane M2. Vuoi vedere come c'è dentro? No? Ma dove mettere? Ma sta registrando senza di te. Aspetta. La vediamo qua? Vai. Non c'è lui, no. Ok. Vuoi vedere il mio... che cosa c'è dentro? No? Va bene. Allora faccio solo. Ma ti sta registrando? No! 1, 2, l'uno, 1, 2, già aperto. Oh. And here, perhaps this is a manual. Anyway. Vieni. Che bello. Vieni. Cosa apriamo insieme? Apriamo insieme. Cosa c'è dentro? Vieni, guarda qua. Stop. No, non toccare che non sei un... Guarda qua. Oh, che cosa c'è dentro? 1, 2. Wow, aspetta. Okay. First, we have a USB cable, and then this one is a phone clamp, and then of course the gimbal itself, and wrist strap, and then a small tripod, and
quick release clamp, I think. Yeah. Let's take a look one by one. Okay, this one. A tripod. Release clamp. And the gimbal itself. Whoa, che bello! Ma è bello essere qui, tutto quel caldo mi stava dando alla testa. Wala, gabriatan na. Ano po ba niya? Wala naman may importante. Nabili, may tula posto. Okay, perhaps with the next video, I'm going to try my Sony A6600 with 1835mm, and still I really don't know if it's work. Here we go. Bye bye.